amici e amiche del segno del Sagittario, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 12 al 18 gennaio. Prima di iniziare vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona e se volete potete integrarla col vostro ascendente. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Innanzitutto andiamo ad inquadrare come andrà la vostra settimana, quindi le energie principali, i segni zodiacali da attenzionare, poi vedremo l'amore, il lavoro e le finanze. Allora, partiamo con la prima indicazione della carta del cane, spesso associata alla costanza, alla fedeltà e alla serenità, soprattutto ritrovata grazie all'aiuto di qualcuno, alla risoluzione di qualcosa, anche molto legata agli affetti, alle amicizie, quelle che possono sostenerci, confortarci, o anche proprio aiutarci concretamente. Di sicuro, questa carta ci vuole dire che, magari, negli affetti o nella vita strettamente personale, magari c'è la possibilità, di, avere, un risultato, un qualcosa di positivo o comunque di esser sereni e ritrovare, fiducia. Magari anche la stessa, costanza, l'impegno che vi sarà utile a gestire alcune cose anche negli altri ambiti. La torre ci fa capire che tendenzialmente la settimana, è vero, sarà abbastanza impegnativa e quindi potreste sentirvi un po' stanchi, un po' fiacchi. Se vi sentite in questo modo, ovviamente la torre sta dicendo di separarvi un attimino dal ritmo frenetico di alcune cose, magari un po' di isolamento. Non è necessariamente negativo, ma può darvi la possibilità di ricaricarvi e di riposarvi. Oppure semplicemente avete bisogno di spegnere un po', le cose esterne, quelle voci, quelle cose che non vi permettono di riflettere, su alcune cose e allora quindi per prepararsi, per aver maggior consapevolezza, meglio occuparvene voi in prima persona. Poi anche una carta legata alle situazioni, quelle pratiche legate alle questioni burocratiche, all'autorità, al prepararsi, ad agire o intervenire in questioni delicate da risolvere. E infine troviamo il sentiero, che in pratica indica una scelta importante, una decisione da prendere. Se siamo indecisi, meglio fermarci un attimino davanti al nostro bivio e cercare di valutare le possibili alternative, anche le possibili conseguenze delle nostre scelte, per non commettere un'imprudenza. E anche può presentarsi quell'occasione giusta dove abbiamo finalmente l'opportunità di prendere una decisione importante. Io direi soprattutto per quanto riguarda le cose più pratiche, il lavoro, le finanze e anche certe azioni concrete. I segni zodiacali da attenzionare particolarmente nella vostra settimana sono i segni di terra, Toro, Vergine e Capricorno, e troviamo anche un po' quelli di aria, Gemelli, Bilancia e Acquario. E adesso procediamo, andiamo avanti con l'ambito amore. Allora, ambito amore, coppia, single, principalmente, ovvio, però alcune cose possono fare riferimento anche ai rapporti più importanti per voi in questo momento, di amicizia e famiglia. Quindi consiglio sempre di ascoltare queste varie indicazioni e di adattarle a quello che state vivendo. Per cercare di capire anche in questo ambito le dinamiche relazionali, un qualcosa che vi può essere utile sia di conforto, ma anche come consiglio. Ad esempio il tulipano ci fa capire che abbiamo bisogno di comunicazione, di aprirci ed effettivamente può esserci
un qualcosa, tipo un messaggio, un qualcosa di comunicato nel senso molto molto chiaro, molto sincero. Può parlare di, dichiarazione, di un'iniziativa coraggiosa o di mettersi, in gioco in alcune questioni, anche di riportare, equilibrio, soprattutto tra amore, lavoro e vari impegni. Sappiamo che, cioè queste cose sono strettamente connesse e se viviamo una situazione difficile a livello esterno, è normale che va a riflettersi nella coppia stessa. Quindi esternare vuol dire cercare anche di entrare in connessione, di, farsi aiutare effettivamente, ma non solo, anche come si vede da queste carte, di superare alcune difficoltà, alcune tensioni che potreste accumulare, in altri, ambiti. Il Giacinto è un po' particolare come significato, perché sì è vero è positivo, legato al desiderio, legato all'amore stesso, al sentimento, magari c'è un qualcosa che può intensificarsi a livello di attrazione e, di coinvolgimento totale ovviamente della coppia, però bisogna giocare un po' d'astuzia, quel gioco amoroso, quella, seduzione di sfruttare le proprie, capacità, insomma fare un qualcosa per, attirare e per coinvolgere particolarmente. E questo può interessare anche le relazioni più importanti, magari abbiamo bisogno di, tra virgolette, adottare un compromesso, magari appunto comunicare, aprirci, oppure per ottenere qualcosa magari dobbiamo in qualche modo gestire queste varie relazioni, ovviamente sempre in base a quello che desideriamo noi fare e ottenere. E questo vale anche per i single, perché quel gioco amoroso può proprio riflettersi, nella seduzione, nel, tentare in qualche modo, cercare di coinvolgere, di "lanciare l'amo" tra virgolette, di dire un qualcosa tra le righe, quindi è proprio in senso generico quel gioco amoroso che può stuzzicare, può essere, interessante. Per attrarre una persona? Assolutamente sì, se c'è già un interesse, se c'è già qualcosa in corso, oppure per ottenere determinate risposte e soprattutto nelle situazioni di, incertezza. Magari abbiamo a che fare con una persona un po' misteriosa, un po' che rimane sulle sue o non riusciamo a capire effettivamente che cosa vuole, da noi, come vuole portare avanti un certo tipo di rapporto che poi può essere anche di amicizia, quindi di qualsiasi cosa si tratta, effettivamente queste carte ci stanno dicendo che ci troviamo in questa situazione, in questa fase di incertezza o altalenanza, quindi o giochiamo effettivamente o magari cerchiamo, se siamo stanchi, di andare oltre e appunto scegliere altre strade, altri percorsi. Nelle situazioni più pratiche troviamo la lettera che ci porta a comunicazioni, quindi informazioni, cose che stiamo aspettando, anche incontri. Essendoci la carta della morte vuol dire che alcune cose stanno volgendo al termine, eppure abbiamo bisogno di concludere e sistemare quelle che sono più difficili e complesse. È un passaggio, è un momento di transizione, non necessariamente negativo, perché abbiamo comunque la carta dell'artista che porta a nuovi propositi, nuovi risultati, progetti a lungo termine e quindi si ha bisogno di sfruttare al massimo, le proprie idee, la propria creatività, riflettere attentamente su alcune cose proprio per creare, azioni e pianificare. Infatti abbiamo anche la torre che indica, pianificazione e c'è bisogno di questo per il superamento di un qualcosa di difficile, oppure proprio per entrare in quel nuovo passaggio che vi porterà a nuovi percorsi, magari soprattutto per chi è in cerca di lavoro. Volete cambiare totalmente la vostra ricerca? Volete trasferirvi? Volete cambiare totalmente, lavoro? Quindi di qualsiasi tipo di cambiamento si tratti, effettivamente questo è il momento di fare.
la vostra scelta. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana, ciao!